Risvegli Vorrei raccogliermi all'ombra di un albero secolare E inebriarmi con il profumo di fiori selvatici Vorrei cullarmi con il dolce sentir dell'usignolo Il chioccolio malinconico delle acque Che sgorgano improvvise da recondite sorgenti di pietra Fino a smarrirmi Veli impalpabili ora mi avvolgono Forze misteriose mi elevano Sussurrandomi segreti di aria e di luce Vorrei risvegliarmi con l'estasi di un sogno Lungamente desiderato Ora vero Ero Sono